Integrare media e reti per un nuovo mondo digitale immersivo. Ne parliamo con Mirko Pezzoli del Politecnico di Milano. Ciao Mirko e grazie di essere qui. Ciao Lorenzo e grazie dell'invito, è un piacere. E immagino dal titolo della tua challenge che ti occupi di contenuti video, per esempio, streaming video, ma anche solo trasporto di grossi file video come fanno alcuni servizi molto in voga ora, ma anche audio, videogiochi, è così? Sì, hai ragione. In realtà non ci occupiamo solo di video, ma di media in generale. Negli ultimi anni c'è stato un grande sviluppo di questo ambito con nuovi media che si stanno affacciando alle nostre porte, in particolare media che contengono non solo contenuti a livello di immagine e di video, ma anche sonori con un suono che può essere di tipo spaziale. In particolare io mi occupo proprio di analisi acustica e dell'elaborazione del suono, ma anche di oggetti tridimensionali rappresentati da point cloud. E all'interno di questo progetto noi ci occupiamo proprio di raccogliere le sfide che l'elaborazione di questi contenuti multimediali ci pone. Infatti stiamo parlando di oggetti, di contenuti che vanno da avatar di persone o di oggetti fino a dei veri e propri ambienti virtuali. E per risolvere queste sfide utilizziamo l'intelligenza artificiale che può essere centralizzata o distribuita, ed è qui poi che la rete entra in gioco per rendere possibile l'elaborazione, la cattura e poi la fruizione di questi contenuti. Questo ovviamente porta alla nascita di nuove applicazioni che hanno come scopo quello di implementare dei veri e propri ambienti virtuali, e l'utilizzo anche dell'intelligenza artificiale va in questo senso, con l'obiettivo di creare degli ambienti che siano il più possibile realistici ed immersivi, con lo scopo di migliorare poi l'interazione degli utenti che possono quindi connettersi in questi ambienti virtuali ed interagire, ovviamente con lo scopo di aumentare la possibilità di connettersi a distanza e migliorare poi l'esperienza finale dell'utente. Quindi immagino, da come ne parli, che anche in realtà aumentata e realtà virtuale giochino un ruolo in questo progetto, o meglio, potenziali applicazioni future, e quindi capisco che il problema non è solo una questione di banda, ma anche e soprattutto di latenza, no, per dare all'utente che è qui modo di godere di un contenuto che è stato prodotto a remoto e di farlo senza, nel caso stia indossando un visore per la realtà aumentata, senza che questo gli causi nausea. Hai centrato proprio il punto, Lorenzo. In particolare, io mi occupo di un'applicazione, un caso d'uso, se vogliamo, di queste tecnologie, che è quello della cosiddetta Networked Music Performance, ovvero di performance musicali in rete. E in questo specifico caso, se vuoi, è un po' il caso più emblematico, perché il ritardo, la latenza della rete gioca un ruolo fondamentale quando abbiamo dei musicisti che vogliono suonare insieme da remoto, no? Infatti sappiamo che dei ritardi limitati di qualche decina di millisecondo possono essere tollerati dai musicisti che sono in grado di regolarsi tra di loro nella performance. Questo perché già, diciamo così, se pensiamo ad un'orchestra, ci possono essere diversi metri di distanza tra alcuni musicisti, e loro sono in grado di tenere conto di questa distanza e quindi modificare la loro performance di conseguenza. Ma quando si parla di performance in rete, ovviamente l'ambiente acustico viene meno, perché i musicisti si trovano in luoghi fisicamente diversi, e quindi anche in questo ambito l'utilizzo di tecnologie di audio spaziale, dalle quali io mi occupo principalmente, permette di migliorare la percezione dei musicisti, che hanno quindi percepiscono di suonare in uno stesso ambiente che è coerente tra di loro, e questo aiuta a gestire anche eventuali problemi di ritardo che chiaramente con le tecnologie
le ultime tecnologie di 5G e anche grazie agli algoritmi che verranno sviluppati per modellare i contenuti multimediali, auspichiamo di diminuire il più possibile. Chiaro, sì, non ci avevo pensato, quindi non solo dove l'utente è consumatore, ma in questo caso dove gli utenti di questo servizio, chiamiamolo così, sono contemporaneamente utenti, perché ascoltano gli altri che sono in tempo reale, e creatori, nel senso che immettono anche loro contenuti sulla rete. Grazie mille a Esatto. Mirko Pezzoli del Politecnico di Milano. Grazie a voi.